Questo lo conoscete? Giudizio, dizionario del gergo giovanile, è in internet, per chi è interessato poi magari tramite Daniela vi mandiamo l'indirizzo. Impariamolo, significa imparare la lingua, ci sono delle chicche, per esempio, abbattila, esclamazione perentoria per togliersi di torno qualcuno. Airbag, questa la trovo straordinaria, che airbag che hai, espressione usata per indicare una ragazza dal seno prosperoso, con tutti i sinonimi del caso. Andare, questa se avete dei figli memorizzatela, termine che indica, a seconda che venga detto una o due volte, un bacio con la lingua oppure l'atto sessuale conclusivo. Tipiche espressioni, ci sei andato? Sì, ma ci sei andato andato? Vuol dire la differenza. Trovo che sia simpatico, scopriamo la lingua.